La piazza di un paese mio La piazza di un paese mio è bella assai Nessuno paesano se la può scordare La chiesa di pregatori senza cangiare Un monumento di guerra a tutti i soldati La torre con un arloge sempre guastata Un quadro di madonna finalmente reggettato La famiglia delle tre frate ha come ieri Fodde e bangered quando sta la fine Reviecchio il circo a dice fatandì Io e maceriglie a permette la fatica Chiacciare da ferma, strusci di ognuno E nuca un banale da pezzi apprecciato dalla luce